Prego, e allora l'ultimo, ma non per importanza, è il buon Dei Dara. Vicino alla bocca. Sono quello che ha fatto il dare Paolo. Ma, non ho troppa importanza, ti stai dando adesso. Al massimo, leggermente in nervosire. Guarda che sfigato, mano. Questo game veramente... Fa la menanza, fa. Allora, non verrà mai più in vita da nessuno a BCS, questo bastardo. Aspetta, vai a mettere la water. Ah, ecco perché. Che questi sono criminali questi qua, eh. Ma che cazzo sono questi oggetti qua? Quali oggetti? Eh, mi dà quelli da support, cioè, pensa te. Ah, ignoranti. Io non sento alcune spell. Sono proprio tutte le spell, non le sento. E forse un bug dealer, vuoi mettere pausa? No, vabbè, sti cazzo. Grazie. È un po' grave se non senti comunque le spell, eh. No. Ragazzi, qualcuno è cliente in italiano? Qualcuno della chat è cliente in italiano? Io l'ho messo in inglese oggi pomeriggio. La nostra mattina. Io? E cosa c'è in home, ragazzi? Se ti serve posso venire, link? Oh, no, no. No flash stop? No flash stop. Vuoi neovare? Si può. Che roba. Oh, top, top, top. Ci spara panna. È brava Chris Fitz. Eh, beh. Mica è bad perché è femmina. Non l'ho mai pensato. Eh, però è vero. Ok, nice. Oh, vedeva adesso, anche tu ci sono. Ok. Ti ingaggiano si pieno di nipi. Ok, ok. Ho scherzato. Morti. Doi? Vamo, vamo. Oh, guardami, guardami, guardami. Sta per salire Nico, ragazzi. C'è il jump? Nice, double. No, eh. Sono arrivando dei do... Oh. Ce la dovrebbe fare? C'è Nico, c'è Nico. C'è double, c'è double. Ok, nice. Oh, tu mi muova qua. Oddio. Vai, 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 vai. Andiamo back qua. Eh, ho stunnato il minion. Ho stunnato il minion. Eh, InfoJungler. È morto di infarto. C'è botto. Oh, vedo di arrivare anch'io, però sono... Usa Erald, usa Erald. Ok. Ah, mi ha haltato. Lo deviamo, lo deviamo, eh. Non notare, non Saro, non usarlo. Lo botto, eh. Ma dove è passato? Ma dove cazzo è passato questo? Eh, con la bandiera da dietro. Eroico, eroico. Tu, A-Chuck, fia tu. Eh, mi vogliono arrivare, mi sa. Ci sono qua, ci sono qua, ci sono qua, ci sono qua. Sono anch'io. Luciano, Luciano, flash, Luciano, flash. Vai. Ok. Ok, mi giri dietro. Ma che fa, ma fai qua. Arrivo. Ok, va bene lo stesso. Ci sono, ci sono, ci sono. Sono sacrificato per scudare Deido. È la move. È la move. È la forza della move. Se scuglio Mirce, scuglio Mirce. Ma di chi? Un po' di patente Nico, attente Nico. Madonna, santo. Possiamo affettare qua, possiamo affettare, possiamo affettare. Possiamo affettare, possiamo affettare. Luciano, Luciano, Luciano. Potete fare barn? Sì, non hanno il jungle. No, fatemi curare, fatemi curare, fatemi curare. Sì, tanto io non faccio l'altro. Torniamo Luciano, no flash, no flash, no flash, no flash. Ok, no, back, back, back. Ma come back? Vabbè, scappate voi, scappate. Back, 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 back. Scappate. Ok, va bene. È disceso qui. Deido, sto arrivando. Eccomi. Oh, no flash, no flash, qualcuno. Vai Deido, vai, vai, vai. Push me, push me, push me, push me, push me, push me. In there? Sì, sì, sì. Oh, oh, togli la G, togli la G, a costa di morire. Oh, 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 arrivo. Ok, puo' auto. Ma com'è? Eh, andava. Ma come sarà? No. Non è entrato. Ragazzi, tipo, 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 tipo. Ok, ok, ok. Dobbiamo uccidere sto stronzo. Vedi, c'è spugli, non ci arrivo. Eh, vabbè. Troppi danni. Sì, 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 non vengo parstato. Troppi danni. Non ho fatto anche in tempo da aggiungerti Deido. Quando esce la pace di togliere i danni nel game, no? Perché sono morto in un secondo e mezzo e c'ho la G, c'ho... Si sacrifichi, maokai, per noi. Mi prego, la prego. Sto facendo un attimo. Oh, ho fatto un bel flash, là. C'è qualcuno qua dietro? Ok, Lucia Nero, Lucia Nero. Nice, Lucia Nero. Qui? No, qui, questa qua. Vai, Deido. Oh, good job. Bagliamo la Samba? Bagliamo la Samba? La Samba! La Samba! Andiamo, meet, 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 meet. Oh, buona! Oh, buona! I cispuli hanno workato finalmente. Mamma mia, la Samba, signori. Holy shit. Malphite up? It's a Teletory soltanto, it's a Teletory. Ignoratelo. Ritori, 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 Ritori. Ci sta facendo l'anni. Finite, finite, finite. Abbiamo? Sì, sì, sì. Finite, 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 finite. Nooo! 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 No way! No way! La Samba! Tu sei quello che penso più tanki di noi, no? E c'è la GA, che ne dici di andare avanti? Oh! Fake, fake, fake! Io lo tengo a farmi. Ho Lucian, ho Lucian, ho Lucian! Lucian, Lucian, Lucian! Sto facendo muovermi! Dopo posso picchiare un avversario. Ok, Lucian morto! La Samba! No, non è finita! Arvan, Jarvan, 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 Jarvan! Jarvan, Jarvan! E cazzo, muori! Ma ti ho detto, no? Terze gooo! Nooo! Detta il culo! Il sium! No, non c'è spuglio! Let's go! Non shottava la D-Carry, il fight è over! Eh, ma se non riesco? Che c'è Nami, Malfight, Jarvan! Il miglior modo per shottarlo è tuo, qual è? Senti, oh, ci ha rotto cazzo, abbiamo vinto? Hai ragione! Abbiamo vinto! Eh, che cazzo! Sto afflammando da quando sono arrivata! Vabbè, tanto per cambiare! Cazzo! Sì! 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 E' un potente! Sì! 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 Sì Spero che perdiate Deido On my way Che è successo? Stompato Midna Gli ho fatto la mossa dalla banana Era come un momento potessi andare se non c'ho controllato Vabbè, no mid Non vuoi che vengo io, se lo vuoi fare da solo che ma non vuoi che vengo io Rentre becca adesso immagino She was consent and spank La botta è becca Sto andando Qui ma non serve, bene Questi cazzi ragazzi Ok Nice No mid la teniamo E' che ci vuoi tirare no con lei Ok Sì, sì Però vabbè Mi copro di qua Un po' Ok Vabbè Eh manco un minuto al drago Darvan qua da me Ci sono Chuck Ok Drake, Drake, Drake Riusciamo? Ok 2 per 1 Dovremmo, dovremmo riuscirci Dovremmo riuscire Non posso metterci il blu drink Ok, il blu drink è ottimo Ezri ha no flash Ezri ha no flash Ezri ha no flash Occhio che non ti posso coverare Deido Possiamo pusciare mid Volete provare? Sì No, possiamo prendere un po' di mid Ragazzi No, no Sì, noi prendiamo la mid Picchia, picchia Nasce? Ricordatevi Ezri ha no flash ragazzi Nice, nice, nice Aspetta che non c'è Deido Aspetta che Questi, questi, questi E' il primo set deluxe Occhio ora Una flash, una flash, una flash Una flash, una flash Una flash, una flash Una flash No, che muoio Alla Occhio al drago C'è ancora Jarvan vivo C'è ancora Jarvan vivo Ci serve uno che non mi dà la visione di Jarvan Ragazzi Io non sto fai dentro Non sto fai tanto Via, via, via Sto spettusciando Non morite, non morite Ah, merda Ho preso lo slip di Lilia Non morite, non morite Non morite Fate di tutto per non morire Pulisce la wave Pulisce la wave se riesci Spawn Eh, vado Ok, la cosa di Lilia Ok Va bene Ma col Jake Mi chiamavano Ok Scusate ragazzi Arinda E' tritte ballanti Guarda che tirano E' tritte ballanti Non ha la WP Sto fai di vent Sto fai di vent Sto fai di vent Sto fai di vent Questa devo letteralmente incinare Questa è da inchino per dei Dara E noi ovviamente dobbiamo ringraziare tutti quelli